Questa è la seconda parte dell'intervista con Elma Medrano, per cui se non avete visto la prima parte, guardatevela, la metterò qui sopra da qualche parte in modo che possiate cliccare. Se invece avete già visto la prima, volevo spiegarvi in questa breve introduzione come io ho conosciuto Elma Medrano. Purtroppo non c'è stato modo di spiegarvelo durante l'intervista perché era talmente lunga che tra me e me ho detto già dura quasi 2 ore, inutile che metta ulteriore carne al fuoco, quindi eccolo qua, il miccione. Dai. Dicevo che la puntata era talmente lunga che era inutile buttare alta carne al fuoco, però alla fine l'ho divisa in due puntate, quindi ci stava un intro di chi vi racconto come ho conosciuto insomma la sua musica e i suoi album. È inutile ribadire che appunto all'epoca, parliamo di i primi anni 2000 che l'ho scoperto io l'hip hop, era un genere molto di nicchia. Nel mio paese eravamo in tre ad ascoltarlo, di cui questi due avevano anche la DSL, avevano internet e quindi potevano anche scaricarsi qualche album, qualcosa dai mule che si trovava, io invece non avevo niente. Tra l'altro io andavo a prendere l'autobus in bici e legavo la bici a un palo della luce e dentro questa bici avevo un marsupietto, uno zainetto. E dentro là io e questo mio amico ci scambiavamo, ci mettavamo dentro un CDRV o DVD-RV e ci buttavamo dentro magari giochi, film e tra l'altro che musica. Lui aveva proprio abitava proprio là davanti, quindi ci scambiavamo queste cose, insomma. Io magari gli trovavo qualcosa che mi davano a scuola e viceversa e ci scambiavamo un sacco di musica hip hop, quindi all'epoca avevo Bassi Maestro, Amir, non so perché ho detto Amir, tra i tanti che c'erano, Vacca, Fibra, Mondo Marcio, insomma, beh, diciamo che prendevamo i Monkey Business, c'erano i Monkey Business volume 1, volume 2 e andavamo là a prendere tutti quanti gli artisti, poi li approfondivamo, vabbè. Comunque il fatto sta che poi io alle superiori, in terza superiore, conosco un altro ragazzo che anche lui ascoltava hip hop, l'ho visto vestito largo, gli ho subito chiesto se aveva qualcosa e a sua volta mi ha passato tutta quanta la musica che aveva e c'erano anche due album di Emma Medrano. C'era Fisso e Tacchinte e Mediamente Mona, tra l'altro neanche completi perché Fisso e Tacchinte mancavano un paio di tracce che poi negli anni sono riuscito a ritrovare, alla fine erano due skit, insomma erano due pezzi insomma abbastanza, sì, comunque avevo l'album diciamo abbastanza completo. E quando gli faccio, ah, ho trovato, mi ha passato sta musica qua di Erma Medrano, follia qua, là, e lui mi fa, sì sì, so chi è quello di Affari Internazionali. Boh, che cazzo. E dopo ho scoperto che Affari Internazionali aveva fatto una collaborazione sul disco di Monkey Business volume 1, c'era questo pezzo, tra l'altro cantato anche uno in dialetto. E ho detto a sto mio amico qua, ho detto, Madonna, ma è follia perché noi eravamo abituati ad ascoltare musica, comunque sti rapper che al massimo erano, cioè il più vicino era da Milano, a parte forse c'era Mista, che aveva fatto già qualcosa, ma la maggior parte era tutti quanti da Milano, Roma, Bologna, Palermo, comunque fuori dal Veneto. Venire a conoscenza che c'era un rapper da Camponogara era assurdo, che cantava con la stessa cadenza, lo stesso dialetto veneto, era follia, io subito me ne innamorai e me ne innamorai talmente tanto che, attenzione, ho qua un reperto che ho trovato a casa dei miei, attenzione, eccolo qua, Viva Medrano, cioè il diario della Comics, ecco qua, guarda che robetta, Comics 2007, e io avevo scritto sta roba qua, e tra l'altro non cose altro niente, perché vabbè, a parte i dati delle verifiche e i compiti d'inglese, già era completamente a vuoto sto diario. Vediamo, ci sono anche gli orari provvisori, follia. Lunedì, prime 2 ore, laboratorio di matematica, terza ora statistica, vabbè, insomma. E niente, questa era una breve introduzione di come ho conosciuto io Erma Medrano. Vi lascio alla seconda parte. No, e te arrivi a pubblicare un disco in dialetto perché te si stremata dall'italiano, tutte le prove che te che fate, eccetera, eccetera, e te va anche bene, oltretutto. E te va anche bene perché l'estate del 2003 in cui viene fuori il disco è sta, diciamo, importante. Ma switch, quello vero, è successo nel 2004, quando dopo mica ho conosciuto quella che adesso è a me attuale moglie Katia, e, memorosa, e siamo andati in, diciamo, ho fatto i concerti
io veniva che aveva il merchandising e mi facevo i concerti, ma se andai veramente a fare numeri nel 2004 e la gente che piaceva è roba in dietro, come che mi ha confermato anche a Calibro, e la gente che aveva il CD masterizzato, e la maggior parte che aveva i CD che si scambiava masterizzando, cioè l'epoca internet era ancora non era in embrione, era già esplosa e mica avevo conferma che la gente ti ascoltava su internet, ma che era Spotify e varie robe che chiese adesso e piattaforme, ma ti ascoltava con gli MP3 che era ancora e tu lo scaricavo dai Mule, ti scaricavi da Emule, ti scaricavi da quello che era, come si chiamava, che altro sito illegale dove che si metteva roba in condivisione, era in peer to peer, sempre come Emule dell'epoca. Torrent, no? No, il torrent segno fuori dopo che era vabbè, che altro che conosci molto bene voi altri vecchi che vi si scambiava tutto il porno. No, vabbè, che ne era un paio de notte te mettevi col modem Col 56K. 56K Caricava canzoni. che te scaricavi, te condividevi MP3, qualche foto di qualche sbuderata, a qualche disco intero zippa, e era anche dentro anche il mio, quindi la gente se lo scaricava, se lo masterizzava, oppure te lo passavi fra un amico e che altro, fra cassette e CD, e la gente aveva cominciato a girarsi a me roba, e mi ho visto venire ai concerti gente che veniva, giuro, non so di scherzare, fasse firmare il masterizzato. Che era comunque bello, firmami il CD, caso ma se masterizza, guarda che mio vendo, cioè te costa 10 euro, compri, ma no, va bene, te firmo il masterizza, se bello anche quello, fa parte anche quello della storia di come che uno ha portato musica in giro, e nel 2003, e dopo si viene fuori a manetta uno drio che altro, sugli anni dispari. Notare che come si venire fuori, ho fatto sempre dischi negli anni dispari, quindi 95, 2001, 2003, 2005, 2007, 2009, 2012 che sta con i Groovy Monkeys simili, ma comunque 2013, 2015 e dopo Cocali tutti i dischi ogni anno, uno all'anno, non fa nea. Io che ascoltavo i tuoi dischi, ho ascoltato Fisso Tacchente, mediamente Mura, si può dire che è un disco suo quasi, non so, anche del filo conduttore che sì, fa quasi uguale. Dopo te hai fatto 2007 attento a quelle parole, nel 2009 te pare quasi ti hai fatto sto disco, te tocca a te, come proprio non te ne puoi stanco, più. no, io ero stanco. Pareva che fosse proprio l'ultimo. Sì. E dopo ti ha suonati 15 anni. Ancora prima. Come mai te eri stufo di cosa? Te eri stufo? Io ero agro, non stufo. Però, perché era chi che magna idee, e mi sono uno che magna idee, mi sono un fagocitatore di idee, idee degli altri, idee che ricatto sui libri, idee che vedo, idee che ascolto, idee che recepisco, in qualsiasi modo, e idee mi entra dentro, che tutti diciamo ispirazione, ma per me è idee, è un embrione, cosa, idee, dopo dentro di me diventa idee che si sviluppa in qualche altro modo, ma è tutti gli input che ho. Arrivavo in un periodo in cui ho buttato fuori 4 dischi dal 2003 al 2009, che i 4 dischi era macinare e buttare fuori idee. Ho fatto come moglie trasmissioni radio, avevamo una trasmissione notturna che si chiamava Spoiler su Radio Gamma 5, se macinava idee in radio, se macinava idee su internet, se macinava idee innovative, fra virgolette, che era una TV che era diversa, la TV d'avanguardia, nell'epoca che era molta satira, molta in TV parlo, era quello che era l'embrione di quello che poi essere l'embrione di quello che adesso si chiama stand-up comedian, che era tanto fermento, ma vedevo che cominciava a essere ma idee e più roba ritrita, e anche a me sembrava che a me roba fosse ritrita, roba masenà, rimasenà, rimpastà, sgretoià, reimpastà da nuovo, e ti dico ma no, fermi tutti, non può andare a finire così, non può essere che non che sia qualcosa che sia davvero nuovo, cioè che deve essere che sempre qualcosa
che va oltre a quello che te hai fatto. A me sembrava che non potesse più essere una roba che andava oltre. Devo fare sempre le stesse robe. Devo fare schiero, devo fare sempre le stesse robe, va bene, è rap. Partanti è monotono perché è sempre quello, bla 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 bla, bla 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 bla, bla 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 bla. Alla fine suona sempre quello. In più è fatto come lingua, per carità, era una roba che non gli era mai stata fatta, però si è ripetuto per 4 dischi e voi Moyarchi. Voi Moyarchi è l'epoca, parlo del 2009, te tocca a te, questo sarà il mio ultimo disco, non lo faccio più, adesso te tocca a te, fa qualcosa a te. Se tutti bravi, se tutti buoni, se tutti che critiche, che dici che sta roba se qua, fa te. Infatti io dico sa canzone, fa te, se trovi il tuo momento, fa te. Io ho fatto, farò altre robe che dopo non ho fatto, ma so Dio come si fa adesso. Che siamo nel 2025. E scava, che muoio, ma non che muoio. Che muoio, sì. ma non che muoio, perché sta qua devi sapere che è una malattia. È un giossetto di acqua, è una malattia, è una roba perversa. Ti te ragioni sempre sui rime, sui 4 quarti, sul tempo, è un freestyle mentale continuo che dopo te scrivi, te butti su e to fisime, eccetera. Giossetto? Mi pensavo fosse più un discorso che nel 2007 ti hai fatto la prima traccia dove che ti dicevi Liberation? No, scusa, no. No, 2 anni prima ti hai fatto sta canzone, proprio la prima canzone del disco dove ti dicevi che ti dovevi impostare in una certa maniera. Bravo. E te vestissi così. Pensavo che quello non ti piacesse più. Fa vedere. Esatto. Fa vedere. Esatto. Prodotta da Manto, tra l'altro. Bellissima base. Sì, Manto, ecco, per esempio, un'altra roba che non si parla mai è scena di Rovigo. Rovigo che ha prodotto, che ha espresso di grandi artisti, non ne parla mai nessuno. Rovigo pare che sia scomparsa nella nebbia, però in realtà aspetta che ho il cellulare che ti chiama e bisogna che te stui. Ok, spam, sì, i call center che te chiamano, vuoi vendere cusine, materassi e impianti di irrigazione, vai in culo. E i rodigini, io devo dire rovigotti, i rodigini, che si sta, ricordo, dimensione parallela, che dentro che era Manto. 16 barre, sì, 16 barre con tutti i ragazzi che girano attorno ai 16 barre, che dopo che sia un fiato di commistione con dimensione parallela, che sei ultima fase, cioè che se stai continuo rilasso, è zona di Rovigo diciamo nessuno si ricorda mai dei ori, anche ai ori prome ga tanto sisma, c'è tanta gente che dà all'hip hop e non viene ricordato. E se sbagliato, perché fra tutte le province, che non ricordo anche qui del B1 perché sennò cominciamo ad andare a fare i remember, però tutto il Veneto ha espresso questa roba, dopo se si ricorda di pochi, qualcuno si ricorda di me, di pochi altri, ma non è giusto, non è assolutamente, è antistorico e è ingiusto nei confronti di chi che dà. Che si ha prodotto e che si anche supporti che lo puoi testimoniare, quindi se vi piace o fate archeologia andate a vedere se trova magari sono Discogs anche i prodotti. Però ritornando a domanda iniziale, fa vedere. esatto, perché giusto in fa vedere io ero stanco, ero stufo di sta roba, i produttori musicali voi che ti imposti in un certo modo se no non ti vendi il tuo prodotto, mi da indipendente che ho prodotto quello che volevo, come che volevo, se volevo e con chi che volevo, quindi e producendomi a me, mettendo che a me faccia i meschei e produzione di certe robe e che funziona perché volevo fare che roba è come che mi parlo, come che mi esprimo tutti i giorni, ma pareva che non bastasse per fare il salto, per diventare famoso bisogna farsi veramente quello che vuoi una casa di produzione e etichette ti dice guarda Ciccio che non ti funzioni se non te che è la faccia, se non te che è il vestito giusto, se non te che è il linguaggio giusto, te che è a dire certe robe, te che è a dire parole, te che è a parlare in dialetto, bisogna parlare in italiano, bisogna te metti un fiato di luci da labbra, un fiato di fard perché sennò non ti viene fuori bello figo sulle foto, cioè sì, una follia. Penso che adesso sia uguale e te ciappa e te suga come una spugna che te puoi struccarla per ben far venire fuori a tutti gli schei che se possibile e dopo te butta via e te strissa come la famosa pede d'aino che è in età
e il parabrezza, capito? In testrissa così. E non andava bene per me, non funzionava e ero stufo anche di sentire che doveva funzionare solo così. In realtà dopo nel 2010 ho conosciuto Leo, che è diventato dopo il trombettista dei Groovy Monkeys, che abitava in quella che adesso si può chiamare la casa dell'amore. Dalino? Sì, no, Dalino, dallo studio al No Shoes. Sì, Arino, te che Arino, dito, sì, proprio sì, Dalino, sono anche sordo, sono vecchio e sordo. Penso stiamo ancora così, non so. La casa è lo studio No Shoes, sì. del privato, del maestro privato. E quindi ho conosciuto Leo dopo che ho detto, perché mo facciamo una prova, che se facciamo sua band, che è nato l'embrione dei Groovy Monkeys, dopo che abbiamo fatto delle prove, eccetera, è nato riedizione di tutte le mie canzoni precedenti, dei 4 album, rifatte in chiave reggae, funky, rock, ska, dub, che dà un tiro diverso a quello che era il mio repertorio dei 4 dischi precedenti. Beh, tipo anche gli stacchi che hai fatto a Paraguay, è bellissimo. Sì, alcune sta ripreso, Anche è il tema, skate, esatto, questa è completamente diversa però dagli originali. Comunque è un bel progetto. Un bel progetto che dopo portà a fare Non se conoscemo, che per me resta un disco importantissimo, complicatissimo nella scrittura per me, perché c'è fatica a spiegarlo anche il perché te passi di periodi in cui te devi fare delle robe e che portà a niente, che portà a un doppio disco live che se simile. Cioè, abbiamo prodotto delle robe in quasi 8 anni, insomma, è stata una grossa esperienza che ho mai fatto con una band per tutto quel tempo che faceva tutto il concerto a MSPAE, insomma, insieme con me. E che dire, questa è un'evoluzione rispetto ai 4 dischi precedenti fatti con le basi, e quindi una roba diversa. Quello che volevo fare era una roba diversa, sono riuscito a fare una roba diversa, ma dopo si arriva contatti anche con Grande Onda, con Caparezza, quel periodo là, no? sì, perché dentro su Non se conoscemo, che è stato il primo disco in studio, registrai a Late Studio di Iccio, siamo riusciti a Late. Cerco di andare tanto a memoria perché vago, sì, è più recente rispetto alle robe vecchie, però mi tendo a per me autodifesa a rimuovere tante robe, a non ricordarmi perché mi intaso. Però se robe fondamentali dopo il tuo passaggio e quindi tante robe mi ricordo perché sono anche robe piacevoli. Però vorrei dire una roba, fare Non se conoscemo se sta terapeutico, perché già il titolo ti dice non se conoscemo, cioè neanche come persone dentro di noi altri se conosciamo ben poco, andiamo a scavare poco. Dopo c'è un gioco di parole perché se no, virgola, se conosciamo, no, in realtà te conosci di come che ti sei fatto. Però che resta sempre che il dubbio che ti dici, ma me conosco davvero? Passiamo da. Ok, siamo da. Ma me conosco davvero? Me conosco davvero? Sì, me conosco, quindi no, virgola, se conosciamo. Scusa! Quindi è un gioco di parole, non se conosciamo, che ti puoi spostando la virgola e dire come che te vuoi ciappare a roba. Non se conosciamo. No, non se conosciamo. No, se conosciamo. Manca. No, se. Cioè, non trovare scuse. No, dire sempre se potesse, se avesse tempo, se avessi skate. No, se. Conosciamo. Fa sto passo. Non fare sempre quello che trova scuse. No, se. Conosciamo. Vai, mettiti in gioco. Quindi è un concetto, eccetera, che va oltre il gioco di parole, di scavare a conoscenza di se stessi e del mondo esterno, insomma. È un disco abbastanza importante per me. Lo spieghi bene comunque nel disco, anche su concetto qua. Sì. E volevo provare a fare un disco che fosse un po' più importante, visto che lo sonemo tutto, abbiamo prodotto bene, produzione super curata, grazie anche a Cristian Milani che poco di tempo si sta, e non so se lo sia ancora attualmente, è il produttore di Ermal Meta,
Tra l'altro che ha vinto Sanremo con Ermal Meta, cioè è un produttore che ha vinto Sanremo con Ermal Meta, quindi siamo onorati di avere questo, insomma, nella nostra carriera. Ti ha collaborato con un sacco di gente importante. Sì, Cioè, sono una testa da caso, ma mi impegno anche per fare robe. Cioè, assolutamente, soprattutto da campo in gara, cioè che ti dici si partito comunque da qua. Sì, siamo arrivati a fare dei robe, insomma, incredibili. Diciamo così. Però vogliamo dei personaggi, vogliamo che non si conosciamo anche come italiani, perché gli altri il disco se so la lingua veneta, perché mi parlo sta lingua qua, vogliamo anche le lingue delle altre regioni dell'Italia. Quindi Caparezza che canta in pugliese della sua zona, che è di Molfetta, perché il pugliese è diverso da Lecce a Bari, passando per tutte le province che sei in mezzo. Basta parlare Lecciosa e Venezia. Appunto. E non occorre neanche tanto andare distante, che sia un fiat mare in mezzo, non so che sia. E abbiamo visto altri artisti che cantassero nella sua lingua, quindi che sei Roy Pacci che canta in una variante del suo siciliano, che sei una parte rappresentata della Toscana con Manu, che canta in una parte del toscano, perché per farlo capire che i dialetti, come diciamo noi altri, i dialetti delle lingue regionali alla fine, perché il siciliano è una lingua regionale e il toscano è una lingua regionale, perché a Pisa, a Firenze e a Livorno si parla 3 dialetti diversi, che sono dialetti del toscano, come da altri si parla i vari dialetti del Veneto, Verona, Vicenza, Treviso, Venezia, Ciosa, delle cadenze molto diverse. Delle cadenze che sono diverse, delle parole diverse, ma è radice è comune. E Gemavuo è il bresciano de Dellino, Gemavuo è veneziano de Scardi. Giusto? Che è un'altra variante del Veneto. Il veneziano, il Marghera, insomma, il Mestrin, quello che vuoi, insomma, che è di questo, di quello dentro. Certo. Abbiamo questo che sia una roba fatta così, perché noi altri se dobbiamo diciamo, identificare, sì, è un disco in Veneto, ma siamo comunque italiani de base, de cittadinanza, siamo italiani, insomma, e facciamo vedere che sta lingue regionali se ancora vive, e che abbiamo fatto, che c'è il Piotta dentro, col romano, e insomma un po' di roba che ne ha fatto piacere, dei pochi artisti ne ha fatto piacere, con cui mi ha fatto piacere collaborare, su imbalbarmi. Sì. Aspetta che bevo, aspetta che bevo. Ti che il bottiglione, mica una bottiglietta. E siamo arrivati con i Groovy Monkeys, dopo abbiamo fatto un altro disco che è niente, che diciamo, è un disco che è un fentino sottovalutato. No, dei bei tracce. Qualcuno non lo ha approfondito secondo me fin in fondo, ma è un bel disco. È un bel disco curato, anche quello curato e prodotto molto sia dei Groovy Monkeys, ma sempre da Cristian Milani. E fatta sta esperienza, si finia l'esperienza con la band, con i Groovy Monkeys, che è a fusione di varie band, ma il nucleo centrale era i N-Joint, band dell'epoca, e che dopo ha preso dei membri di N-Joint e dei membri di altre band, e qua cominciai a suonare con Calibro. Quindi 2018. 2018. Come avessi conosciuto? Tramite... Calibro gli era già dentro, insieme con i Lotti Invisibili, gli era già dentro su Niente, su una traccia, Ghessemo, la traccia, che femo ancora live ogni tanto, femo ancora. Quindi rappa Calibro, ma rappa anche Giggo. Sì. E siamo conosciuto, credo, nel 2015, più o meno. Sì, qualche live. Sì, io ho conosciuto chi era Rotti Invisibili, e dopo, quando che Calibro ha detto, ma se io per scrivere un EP in Veneto, anche a me, in Padova, vorrei pubblicare, ho detto, io avevo sentito in anteprima live a Ponte San Nicolò, che ho fatto a un concerto, al parco vicino a casa sua, e ho detto, no, piano. Se figo sta roba, perché fare un EP? Vengo anche a me e femo un disco, e là è nata la collaborazione,
e siamo diventati un duo, il famoso duodeno. No, ma scherzo. Forse anche a te che hai detto magari ci stai anche a essere stufo magari con un aiuto anche a livello di testi, No, neanche? no, non era tettacco essere stufo, si aveva già sciolto i Groovy Monkeys e praticamente o il mese stesso o qualche settimana dopo, eccetera, in cui c'è stato scioglimento di Groovy Monkeys, ho fatto sta scoperta de calibro. Quindi è stato tutto un riavvolgere da nuovo il nastro e dire vabbè, se ricomincia scrivo una roba insieme con you che sarà un esperimento, vediamo come che viene fuori. Hai prodotto un casino dopo alla fine, Che dopo segno fuori un disco all'anno, perché comunque io uso una bestia, te scrivi in maniera fluida facilmente, se capiamo subito, avevamo gli stessi tare mentali di come che si scrive, come che si fa le robe, cioè c'è un trovarsi come che se fossi il tocco del puzzle che te dovevi incastrare della scatola che ti mancava per vedere il quadretto generale. sì. Dopo tanti anni di esperienze fatte in maniera da singolo e qua band, anche il duo è una roba nuova per me, Certo. non l'avevo mai fatto. Avere qualcuno che ti fa i back, ti fa i ritornelli insieme, eccetera, che già facevo con i Groovy Monkeys, perché e doppie che era comunque Leo cantava dei ritornelli, dei back mi faceva Leonardo, e quindi sì, però un partner con cui scrivere non avevo mai avuto, ed è una roba nuova anche quella, una roba nuova, si fa sempre robe nuove, nella tua testa anche cantare con altre tonalità, canticchiare, eccetera, se robe nuove. Dopo chi che ascolta magari non che dice niente, per partire è un'esperienza. Beh, certo, pare hai fatto di chi pezzoni, anche da che ho io l'ultimo Selvatico, cioè che hai fatto anche le canzoni singole, però te vedi che sei diversa dai tue vecchie, che sei qualcosa di Sì, nuovo, è diverse. che sei concetti molto nuovi. Dopo, per carità, ti sei sempre te, col tuo stile e tutto il sempre resto. però... 30 anni che sono sempre me. Sì, però i contenuti sei nuovi, si sente che sei freschi. Sì, che sei, diciamo, è ricerca. Adesso, avendo fatto tanti live, perché ho fatto tantissimi live, 30 anni che ne abbiamo fatti con varie esperienze, con varie modalità, in vari posti, con situazioni completamente diverse. Adesso, per me, fare a roba per me, prima di tutto, che va a piacermi a me, ma in seconda battuta, te fai una roba che il pubblico se goda. Perché te, da cultore da pubblico, me stesso, mi so pubblico molto spesso che vado a vedere, quando che vado ad ascoltare un concerto, voglio godermi, voglio andare a casa con un'idea bea della band che vado a vedere. Ora, se mi viene a vedermi e ascoltarmi qualcuno, anzi, ascoltarmi prima e vedermi dopo, perché da vedere non so che sia un gran spettacolo da vedere, però, insomma, ascoltare, insomma, tagliare dei robe, andare a casa e dire, no, non che siamo, questi qua che manca qualcosa, oppure, no, i ha fatto diciamo, del principio che sarebbe delle bei idee, ma i eseguire mai, oppure, cazzo, perché può succedere anche che uno esegua mai, ma può essere un esempio di che a sera ha, cioè un'esperienza di che a sera ha e magari dopo in realtà i concerti li fa molto meglio. Allora te vai a vederli 2 volte, ma se te una band te vai a vederla 3 volte perché ti incuriosisce e ti dici no, non che siamo. E se restai qui di che altro concerto, vuol dire che ne va oltre. E invece se vai andare sempre oltre, andare a fare robe diverse, andare a fare esperienze e ne altri vogliamo proporre sempre robe che abbia un feeling nuovo con chi che viene a ascoltarti, quindi concetti, rime più fresche, basi diverse, robe che ti dici fra una canzone che altra diverse, anche se che sei dei cliché, per carità, siamo coscienti di riproporre dei cliché anche dei comportamentali e di esecuzione, però cerchiamo di farlo in maniera innovativa, certo. Ogni volta, ogni disco che ti fai, da portare fuori un concetto diverso, ogni roba. E se troviamo, fra me e Cali siamo abbastanza affiattati su sta roba qua, non c'è problemi di scrittura. Sì. È molto facile in realtà gli intendimenti fra me e io. Viene fuori molto in maniera naturale. Senza problemi. Ok. Chiudiamo un attimo con 3 domande che ho. Ma tu ti riesci a essere da là a là? Io oggi l'unica roba che ho buona.
Tutto il resto è dei mona. Abbastanza. Beato il Comunque, resto. esatto, sì. E il tuo rapporto, non so neanche se fa questa domanda. Rapporto. Mi non riesco mica a leggere le domande, potrei anche A rispondere parte che scrivo anche a mai apposta per non Sì, far ma leggere, però. da qua, cioè se aramaico antico scritto in termini col cuneiforme, Però Dio, ho scritto e mi ricordo, quindi ok, insomma. buon bravo. E essendo veneto, sai che noi veneti bestemmiamo abbastanza. Sì. Però nei tuoi canzoni non te bestemmi mai, se è per una No. roba che ti dici ti no, se è meglio di no, oppure te tieni. Ah, Che rapporto c'è che te con la chiesa o queste robe qua? Perché so che te un rapporto su un fiato particolare. allora, partiamo dai canzoni. Vai. Nei canzoni non che se bestemmie, che se tanti sì, ok? Che se Sì, non esatto. se pa camuffare, ma se proprio un intercalare, perché l'intercalare fatto con la bestemmia in certi ambienti, specie quelli lavorativi di un certo genere, dove ho lavorato per tanti anni, non è né consentito né consigliabile, perché te crei un clima di fastidio su qualcuno, eccetera. A me tutto vorrei fuori che dare fastidio Ok. a qualcuno che, con cui voglio lavorare. Seconda roba, in un disco resta inciso tutto quello che ti hai fatto, resta inciso per sempre, o perlomeno fino a quando la storia riuscirà a leggere i CD e i file. Quindi, quindi resta quello che ti ho detto. E dover essere individuare come quello che ha fatto restare che a roba ha sopra il gusto di fare che a roba ha che resta, se sbagliato. Ok. Perché mi vuol dire che restasse qualcos'altro prima di tutti i concetti, prima di tutto quello che ti vuoi trasmettere, e dopo se che roba ha, se resta perché ti sei scampate o che fai, e perché comunemente parlando con gli amici in famiglia o Sì, con sì, i sì. colleghi del lavoro fuori dagli ambienti, se l'intercalare comune non è un problema, perché comunque è un intercalare. Io diceva anche al prete del Premore, noi sei cattivi, bestemma per intercalare, cioè, dai, Don Romeo sapeva, no? E veniva in vai con gli altri e diceva, che diceva Don Romeo, ma ti dà fastidio che tutta sta gente che torna bestemma in continuazione, fa, ma ni sei cattivi, io fa per abitudine, Sì, esatto. ma ne io fa perché vuoi bestemmiare Dio? È come dire porco can, è uguale, poi io gli dire porco, ma perché mi dice porco can? Perché gli dice che altro? Sì, Invece di dire il can. Ho capito. Io sapevo che lo capivo. Sì. Vabbè, No. dopo, ovviamente, i dischi ti iscrivi scrivendo non ti viene a bestemmia. Non ti viene, se parlando che ti viene a bestemmia. Ho capito. Se quando ti si incassare che ti viene a bestemmia. Se quando che te vuoi che ti si ne a suspense. Dio, non mi viene. Oppure quando che te vuoi marcare, perché bestemmia che è una vaenza che è enorme, bisogna fare dei libri sull'uso di queste parole legate a divinità. Non è ancora nessuno che ha spiegato bene per cosa che viene usata al posto di altre parole. Passa a me che il Dio. Oppure già lo spiego, te viene proprio. Sì, no, sarà abitudine, va a sapere, va a capire. Ed è la sostituzione di alcuni termini che in quel momento hanno, te vi? Certo. Esatto. Boh. E secondo te disco più bello, canzone più bella o canzone più brutta, disco più brutto? Allora, di me, disco più brutto di tutta la carriera, cioè più brutto potrei dire ABC, ma che sia un motivo, non perché sia il primo che ho fatto ufficialmente come CD, eccetera, ma perché non lo ho pensato come un disco, lo ho pensato come un freestyle praticamente. Chi che ascolta, chi che sa cosa che deve fare rap, si accorgerà ovviamente che se rime, ma ne è fatto in quartine, non è messo so come che deve essere fatto musicalmente un disco. Sì. Per quello posso dire disco più brutto, ma dopo c'era il disco che voglio fare, scrivere e eseguire, siete voi. Quindi disco in totale più brutto, fra quello e il demo non lo considero, possiamo perdere perché non lo considero una discografia, ma se dentro che quella è una discografia, insomma. Quindi l'epoca esigeva che roba per me e quindi ho fatta così. Ok. Dopo, canzone più importante o canzone più bella? Perché qua potrei dire canzone più importante per me se Massa. no, che ne tante sì, è vero. Però, ho detto anche altre volte, dentro
è il problema, è la canzone più importante. È il problema, dove che spiego esattamente cosa che succede nella testa di chi che scrive la canzone. E il problema è un problema che mi crea problemi. Cosa vuol dire? Che è il problema, se è il problema stesso, che è quello di trovare a sintonia con te stesso, dopo, detto fra le righe, è quello di trovare il modo di tirare fuori quello che ti te sì. E la musica è uno dei modi. Poi un altro può essere andare a giocare a baion, un altro giocare a tennis, a giocare a carte, ciaccoiare, l'arte, la pittura, correre, fare maratone, tutto quello che è il tuo modo di esprimerti. Se metterti in equilibrio con te stesso, capirti, trovare quei che sono i tuoi punti deboli e i tuoi punti forti, lavorare su quei che sono i tuoi punti deboli prima di lavorare sui punti forti, perché se è facile lavorare sui punti forti, sono buoni tutti, ma lavorare sui tuoi punti deboli, quello è il scopo tuo. Lo capisco. E quindi è il problema, trovarsi di notte fra te e te stesso e avere dentro la tua testa un fiume oppure un uragano, perché il fiume si incanaiabile, l'uragano si deve arrivare avanti e travolge tutto e non ti si bonde gestirlo. È complicato a spiegare, ascoltare la canzone, è il problema. Sì, bellissima canzone. Canzone importante. O mediamente Mona mi sembra che sia dentro. È dentro su mediamente Mona, esattamente, del 2005. Esatto. Anche questa è una canzone che è stata diversi anni in embrione finché ho trovato il sistema di incanarla dentro a un disco. Mi dico che è un 4-5 anni di lavorazione ho avuto. Ah, addirittura? Sì, perché tutti i pezzettini che non riuscivo a creare il puzzle giusto, infatti è anche lunghissima, è complessa. Andrò a recuperarla, mi ascolterò meglio, anche se ho ascoltato 100.000 volte. Però. Sì. E invece canzone più bella, perché dopo cosa è la canzone più bella? Oggettivamente è una canzone che ti dà soddisfazione di ascoltarla ogni volta, perché ha un mood, oppure ti rievoca qualcosa, una epoca, le persone con cui ti ha prodotta, gli eventi che ha creato, eccetera. Per me, e questo qua lo dico, qua lo nego, se fai un video insieme fatta col bullo, prodotta dai Groovy Monkeys, gira il video a Jesolo, gira il video con il Giovaneo, gira il video con Achille che ne ha trovato macchine che ne ha trovato macchine per andare a girare in via Baffile, e dietro le quinte di girare, che correre con una macchina a buccio e skate e avere paura di andare a sbattere, cioè che sei un sacco di robe che vedo e riscolto, che insomma mi viene in mente mille robe, girare il video da Bano, un grande amico che ne ha dato una mano a girare e fare riprese, primi video un po' più professionali, e dopo sai che queste robe qua te pensi ma chi che ascolta non sa, è vero. Queste robe qua mi da fuori non avevo capito sto. Che è un gran lavoro da Drio e la produzione che ha canzone, poi il concetto stesso di fare un video, siamo dio entrare in un'era in cui la gente d'opera e il telefono in maniera compulsiva, in maniera totale, fa parte di una estensione del tuo corpo, spesso prima che arriva il tuo corpo arriva il tuo telefono, riprendo tutto, è il cane che caga, è mio amico che sbara, l'incidente, è il concerto, me mare che se dio pareggiare a pasta asciutta e a pasta asciutta stessa finché a magno, c'è una compulsività nell'uso del video. I gatti, come che dicevamo all'inizio del video, gatti, guarda gatti, la gente dentro il telefono nel 2004-2005 che aveva gatti e cani, e il gatto e il cane diventava l'oggetto più non si dice instagrammabile, perché dopo si arriva, ma è più ripreso. Quindi fare un video è una canzone per me iconica, che descrive molto bene i comportamenti di questa gente. To figlio che si fa mai, invece di dare una mano, no, riprendi un figlio che si fa mai. Se io passo la bicicletta, no, fai il video, no, dai una mano che si tira su, evitare che si passa mai, no, fai un video. Tuo nonno che caga, fai il video. Cioè siamo arrivati a quel punto, e anche mi domandavo, ma veramente siamo dio costruire una società
in quel modo, perché quando che sento che la canzone dico, cazzo, che ho fatto una bella pittura da quel momento. Che abbiamo fatto? Perché non mi so, anche i Groovy Monkeys e tutto quello che abbiamo prodotto attorno a che roba e lei che fa una parte magistrale dentro la canzone con il suo modo di cantare, di fare certe robe. Anche nei altri se abbiamo tolto per il culo i rapper che fa i rapper, no che se ma che fa i rapper e a Quana e radio, tutte che robe e a roba di avere tosi in macchina, fare i fighi, tutto da riprendere, tutta. E naturalmente da Drio, se guardano te, e a parte che fa Giovanello dei John C. e dei gruppo di Chioggia, che fa il videomaker con la telecamera vecchio stile a spalla, che riprendono gli altri che siamo Drio fare un video, ni altri che fanno il video a quei che una volta faceva davvero i video come si chiama, i operatori camera praticamente. Adesso l'operatore con sta roba qua, capito? Certo. Il contrappasso, lo switch, come si direbbe, verso un altro mondo. E io alla fine è quello che viene tira via dal tornado, perché alla fine viene è quello che il tornado Dio spazzare via tutto, un'altra epoca che entra dentro e travolge tutta quanta che altra roba che viene spazza via. Benissimo, sì. Non so se mi so spiega bene. Sì. Madonna quanto che parlo, che fastidio, che è una roba fastidiosa. Detto, ti fa un'ora del solito ti sfori qua e là, che sforà un fiantino. Comunque va bene. Cazzo. Ti faccio l'ultima domanda anche per chiudere. Progetti futuri a sto punto? Non te potevi farmi una domanda migliore. Adesso parlo un'altra ora e mezza. Vai. No. Cosa è l'ultima, dai. Sarò breve e circonciso. No, circonciso no, da queste epoche quasi meglio non dirlo. Meglio no. Sarò breve e un'altra oretta per spiegare che siamo Drio, andiamo avanti col progetto delle mie calibro, siamo Drio pareggiare una roba a 3. A occhio perché non siamo più mie calibro da soli, ma veniamo fuori una roba a 3, ma non posso dire di più. Quando sai che va in onda sta puntata? Perché dopo già che fassi i conti, penso novembre. Penso novembre, quindi a novembre saremo Drio scrivere il disco a 6 mani. 8 e vabbè, non vi dico di più con chi. E ora ti faccio un'altra domanda, visto che ha fatto presto che non pensavo. No, questo è uno delle robe che devo fare. No, fammi la domanda e dopo ti dà passo a che altra roba, che te sesate ti dirà altra perché ti ho sesato. Esatto. No, se te hai qualche aneddoto, qualche, che ne so, ti ha fatto un concerto, qualche aneddoto divertente che ti sia capitato, dici ma cosa è successo? Te si entra nella parte del podcaster, quello vero, cioè quello che dice raccontami un aneddoto. Cosa cazzo vuol dire aneddoto? Per dirti che ne so, ti ha fatto un episodio perché l'aneddotistica è un'altra roba. Mi rendo conto che sia una domanda abbastanza aperta, però se te riesci, se ti viene in mente qualcosa, per me non potendo sapere, non so dove andare a... È la domanda anal, quella aperta proprio. Esatto. E quindi la domanda ce l'hai un po' in culo, perché andare a pescare nella memoria di cosa che mi è successo. Robe, ragazzi, che mi è successo. Però vorrei riprendere visto che siamo su un podcast, vorrei riprendere in quello che fa un altro podcast molto famoso che è Tintoria, dove che è la domanda famosa che è cagare in discoteca. Non so se te sai, ma che è sta domanda che fa Tinti e Rapone nel loro podcast, dove chi dice ma te mai trovai in che situazione in cui te devi cagare e ti dici Dio no qua, no adesso, non posso, non è possibile proprio, sì, non è possibile cagare, è uno dei peso robe che quando che te vieni non te puoi evitare, cioè quando gli altri che cantiamo se te scampa da cagare finché te si dio cantare te sai che è difficile. Che i metodi per evitarlo sono tanti. Prima se te vai a cagare prima. Esatto, come Cassano su intervista dice bevo un litro di latte così cago. Sì, vabbè, però là sei veramente diarrea, cioè se fatica anche a tegnese. Cioè,
bevo un litro di latte, se io bevo mi così- moro, così Dio. cago prima e dopo non cago altro, non lo so, a posto, me levo il problema. Sì, vabbè, però insomma, Meglio cagare prima che cagare cagasse dopo. addosso. Esatto. Questo guarda, lo prendo come, Suggerimento come anche. perla di vita, So- meglio cagare prima che cagasse addosso. Però, oppure voglio cagarmi addosso quando andare a casa a cambiarmi, Esatto, anche, che citando il così te libro. vai a casa e te che finio. No, il problema di cagare se durante il concerto è un bel problema. E ora, avendo sentito tutte le risposte che dà durante il podcast Tintoria e i vari artisti, fra cui quella più bella, secondo me, è quella di Piero Peludo, che dice durante un concerto a Sagra del Peoccio, nel provincia di Venezia, siamo stati ciappà tutta la band da un attacco di dissenteria. Probabilmente i peocci, pamagnali, niati che siamo veneti, ma io peocci più spesso, mi no, vabbè, insomma, però gemo gli anticorpi Sì, a sì, certe sì. robe. Io che non gli sei tanto a vizi a mangiare cozze, così tanto i peocci e cozze per i non parlanti. Cosa ho fatto? Cioè, te viene male panza, eccetera, e te che attaccare il concerto. E ora a turno strumentale va fuori a uno Ah. e suona tutti, capito? Ma te sei una band, te puoi farlo. Quindi sembrava più una performance, come che dice Sì, qualcuno, no? che sta Una fare performance. sta roba qua. E a performance un cazzo che sta a diarrea e te va fuori a uno a turno ogni tanto. Il concerto ti offre a tre Sì, quarti, sì, per non sì. dire a 2/3 quando che te va bene. E questo sei uno, ma quando che ti capita a te che te si da solo Cosa ti fa? sul palco? La controfigura? No, che controfigura. Te io dici chiaro e tondo, ragazzi, so io cagarmi addosso. Questa se l'onestà di dire Se è vero l'artista, cazzo. se l'umanità che viene fuori, perché per quanto che come artista te vogli impostarti, te vuoi stare dentro i canoni dell'arte e della performance, non te puoi in quel momento se arriva a merda è a merda, cioè ragazzi è qui e ora mi ricordo che non ero neanche con DJ Tech, quindi non potevo neanche dire metti una canzone che mi va a cagare. Io ero completamente da solo con il lettore CD e non mi ricordo neanche dove, cioè non mi ricordo veramente solo che godito, non vi era neanche memorosa. Beh, ma che aspetta, all'epoca se vedi tu ci cosa c'era prima di Domie? no, era fra il 2002 e il 2003. Magari non avevi neanche questa grande importanza. Non gli era importante il concerto, eccetera, però che avevo mangiato qualcosa che mi ha fatto male. Sì, E sì. giuro, e tu presente quando che te togli un corteo, te metti dentro e te giri per vedere che effetto che fa? Ecco, per pensare di averlo impiantato fra il culo e l'intestino. Dentro da sotto. Oh my ragazzi. Devo andare. Ecco, questi sono i momenti brutti della vita, e i momenti anche bei, perché ti dici questo non me lo smetterò mai esatto, più. E invece sono riuscito a rimuovere il posto e anche l'anno Però te l'ho fatto ricordare. Sì, per sempre. Va. Per sempre. Anzi, vorrei dire che qualcuno come che il consiglio se caga prima, ma non è possibile delle volte, non te viene, eccetera, se te viene dopo, eccetera. Che se il sistema se bevi qualcosa è freddo, e così o te si blocca la digestione e resta là, oppure te vai. Una delle due. E anche questa è pericolosa comunque. Te se giassa l'intestino. Non so se sta tanto bene, ma le tante sta male, te bene roba fredda, vabbè. Vabbè, insomma, i così di merda. Esatto, adesso dice bene roba fredda. E per la rubrica 33 medicina, che mo finito? Boh, no, te dicevi l'unica roba, progetti futuri, era Progetti futuri, bravo, giusto, che ragione. E che altro se il podcast. Allora, all'epoca del 2009, quando che ho detto farò qualcos'altro, se non farò rap, e farò qualcos'altro, che avevo in mente tante robe. Una di queste era un progetto teatrale, che avevo scritto dei robe e volevo portarlo fuori. Mi piace i monologhi, mi piace, diciamo, quello che dopo sei a stand up comedian adesso, ma all'epoca si chiamava i monologhi in teatro, a fine che adesso ti fai, oltre che in teatro, ti fai anche su... Ma qualche concerto tu l'ha fatto, però mi sembra. Dico fatti qualche concerto dove che era preponderante sta parte dei monologhi, tanti veniva a vedere più i monologhi che poi canzoni addirittura. C'erano tipo frasi di Tomare. Frasi di Tomare, è una fatta, grazie comunque a Stefano Pesce del Vapore, che ha mega dà che ha possibilità nel 2004 registrare
da un amico che aveva la macchina fotografica che a sera, orco came sfugge il nome, è importantissimo dirlo, però massa gente, mega ripreso le frasi di Tomare, mega passare il CD con tutto quanto quello che serve, e a fine messe su internet, e dopo qualcuno che ha caricato su YouTube è diventato virale, come si dice adesso, ma all'epoca non era la parola virale, era la parola famose, che poi che cazzo vuol dire virale, come i virus a un certo punto si ferma, quando non trova più dove saltare da un altro anche ospite. I video virali si ferma. I video virali si ferma? Sì. Quando nessuno più li condivide, giustamente. Se no tutti quanti guardaria video all'infinito. Tutti i video virali che sei. Mi non so molto per la parte video, cioè mi sono più per la parte audio, sì. E infatti una delle robe che vorrò fare sarà un podcast, e spero che a novembre, quando mi farà questo, sia già fuori il mio podcast che si chiama Daghe Aria, che so dire commissiare a registrare in sti giorni qua. E quindi sti giorni qua vuol dire adesso che siamo ai inizi di settembre, quindi sta puntata qua che se mi vedi in maniche curte e se io battere i denti e calzetti, perché siamo al caldino adesso ancora. Esatto. A novembre saremo vedere a piova fuori dai finestri che riga comunque un po' piove. Comunque piove. Più uno che parecchio. Esatto. Però comunque c'è ancora in tempo per iscriversi al podcast nel caso. Ma certo, a novembre che saremo ancora in alto mare con tutto sarà iscritto dove contattare Herman, insomma. Qua sotto vuol dire qua in sovraimpressione, come che dice qui bravi. No, sovraimpressione un cazzo. No, sotto la descrizione. Si clicca direttamente. Non te che metti in sovraimpressione. Vuti in sovraimpressione, ma fai impressione. No, dai, fai impressione. Pensate che però è meglio metterlo solo perché siamo bassi. Che sta meglio solo secondo me. Vabbè, solo sotto dopo vedremo, tanto niente non mi fa la differenza, basta che andate all'estero, il posto che si chiama Daghe Aria. Esatto. Se voi potete iscrivervi e se vi voglia di parlare del vostro lavoro, del vostro hobby, della vostra passione, delle vostre arti nascoste, eccetera, basta che trovi un altro come te. Te trovi un altro come te che ha la stessa maniera di fare robe, eccetera, così. Ti sito da Casal Serù, sito da Arsego, che ne so, da Bevi l'acqua Verona, non mi interessa. Cata un altro come te che parla il tuo dialetto, il tuo lingua, e veni, mi scrivi sui social, bla bla bla, e mi scrivi e mi altri organizziamo una puntata col tuo argomento. Siete una parrucchiera, ovviamente la puntata c'è parrucchiera, la rosa fatta, ma non lo so, insomma, estetiste, mi piace da morire l'argomento estetiste, perché ho un milione di robe da domandare a estetisti. Sito un cartongessista, che cosa ha fatto nella tua vita come arte? Sito un raccoglitore di sassi del torrente e ti piace catalogare i sassi del corrente? Fate visitare, non sta a venire a fare il podcast da me perché te è un problema psicologico, no scherzo. Se modrio tirare su una roba dove che le persone normali parla delle sue passioni, dei suoi modi, del suo lavoro, di tutti i suoi hobby, quindi voglio parlare con gente normale, gente famosa che va a fare i podcast, li ascoltiamo tutti i giorni, e quindi gente persone di tutti i giorni normali come me e il bot, no, che sei dentro sui podcast, quindi va bene che sia spazio per tutti, e vi voglio fare una roba per la nostra comunità, diciamo, veneta, nella nostra lingua, con le robe nostre. Boh, vi direi di fermarsi perché abbiamo fatto, mi sa, il record di puntata come lunghezza. Porco Giuda. Come ho detto ai take backs, ho detto complimenti per durata, io voglio capire un'altra roba. Però vabbè, insomma. Ci vediamo alla prossima puntata, grazie Erma della serata, di tutti i discorsi. Grazie, anche se sei mattina, che ora sei? È quasi mezzogiorno, andiamo a casa a fare da mangiare. Ciao.